Rieccoci qua, ciao ragazzi, sempre a bordo della Blindo Cisterna, direzione Gastown, sono quasi arrivato. Registro un altro video, tanto ne avrò ancora probabilmente più di una mezz'ora. Ecco che bei campi irrorati. A sinistra per continuare su A26. Devo continuare su A26, sono nella bellissima Graveleunaterche. La Graveleunaterche. Allora, a parte le stronzete, cosa voglio parlare in questo video? Cosa voglio parlare? L'avrete letto già nella copertina. Il mare è sempre più blu, o meglio, il mare degli altri, il mare del vicino è sempre più pescoso, come dice il detto popolare, no? L'erba del vicino è sempre più verde. Ma è vero? Sarà vero? Sarà proprio così? Non sarà proprio così? Allora, questa è una classica cosa che da quando ho iniziato a pescare l'ho sempre notata, no? È una cosa incredibile perché vedo che una volta pensavo si riferisse, cioè nel senso capitasse solo a me, no? Del tipo, no, ma vedo le tue foto, dalle tue parti, le palamite, i barra, certo linee avete, sai, dalle mie, non è così. Liguria, non so se mi spiego. Però poi parlando con degli amici, parlando con l'amico siciliano, dice, ma sai, dei ragazzi, conosco anche degli altri ragazzi sardi, mi dicono, cavoli in Sicilia, cavoli se ne avete di pesci. E questo poi, che ne so, il siciliano questa cosa lo dice al calabrese, il calabrese dice, ma sì, ma in Calabria, sì, però voi in Sicilia già avete questo, e in Toscana c'hanno quell'altro, e la Sardegna, la Terra Santa, insomma sembra sempre che il posto degli altri sia miracoloso e quello dove peschiamo noi sia sempre più sfigato del mondo, no? È una cosa, io lo vedo in tutti, ma cavoli, lì ce n'è di più di pesce, lì dipende ragazzi, bisogna sempre prendere un po' tutto con le pinze. Innanzitutto facciamo un discorso, facciamo un chiarimento per coloro che magari non hanno ancora troppa esperienza. Ve lo dico per esperienza, i pesci per prenderli bisogna farsi il culo dappertutto per prendere dei bei pesci, non parliamo del bara da chilo dell'lucertola, no? Per prendersi dei bei pesci, non importa se abitate in Calabria, in Turchia, in Grecia, in Francia, in Corsica, in Spagna, alle Canarie, per prendere dei pesci e per prenderli con continuità, per avere dei risultati con continuità, non un pesce l'anno quando ci ha avuto la botta di culo, per avere dei risultati con costanza e continuità bisogna farsi il culo, non importa dove siete, se siete in un posto meno pescoso dovete farvi il doppio del culo. Alt, già sento qualcuno, ma voglio vedere te, se andassi nei miei posti voglio vedere te se lo prendi il dentice o cosa. Allora, facciamo una piccola quanto doverosa premessa: i pesci si prendono dove ci sono. Ripeto, i pesci si prendono dove ci sono. Se io vado a Rimini in vacanza e pesco in 30 cm di acqua con la mucillaggine, posso pescare benissimo, ma il dentice non lo prendo, la ricciola non la prendo, probabilmente l'unica cosa che potrei prendere, non lo so, una tracina marcia, ma a Rimini non sarà sicuramente il posto dove andare a pescare. Se siete a Rimini non andate a pescare, andate a Figa, ogni posto ha le sue cose, ogni posto ha le sue specie. Se siete a Rimini, Riccione, Riviera Romagnola, andate, buttatevi sulla Figa, non pensate a pescare. Quindi tanta gente a volte mi dice, ma sai, nei miei posti non ci sono. Se non ci sono non è colpa tua, non è neanche colpa mia. Ti piace pescare? Hai l'obiettivo di prendere un determinato pesce? Spostati nei posti dove presumi o dove sai che ci sono. È semplice, bisogna fare così. Questo cosa implica? Implica fare dei sacrifici. La pesca è anche fare dei sacrifici. Se non siete disposti comunque a fare dei sacrifici, che sono sacrifici non solo da dire, ok, oggi mi alzo dal divano, vado a pescare, oggi dormo un'ora di meno, vado a pescare, stasera al posto di uscire a prendermi una pizza con gli amici vado a pescare. Sono sacrifici anche dal punto di vista economico, perché la pesca ha anche un costo, spostarvi, mettere benzina, viaggiare, fare, ha un costo. Sono sacrifici dal punto di vista umano, familiare, perché
tutto il tempo che noi andiamo a dedicare alla pesca è tempo che probabilmente andiamo a sottrarre alle nostre attività, alla famiglia, agli amici, a tutte le altre attività che possiamo avere, le passioni, lo sport, quello che volete. Quindi vedete, alla fine ragazzi, nella vita tutto ha un costo e nella pesca è esattamente anche così. Se volete avere dei risultati costanti nel tempo, dovete essere consapevoli del fatto che dovrete pagare un prezzo, non soltanto economico per mettere la benzina alla macchina, per comprare attrezzature e tutto quello che volete, ma dovrete anche pagare un costo in termini di tempo, in termini di delusioni, in termini di sacrifici, in termini di tempo sottratto a altre attività, perché questo l'avevo già detto in un video, no? Una volta, dei fattori appunto più importanti. Il fattore più importante di cui appunto avevo messo, uno dei primi, era appunto il tempo che noi andiamo a dedicare, che è sempre la cosa in una società come la nostra, ora come ora il tempo si restringe. Io ad esempio adesso sto andando all'aeroporto, è sabato, domani mattina per andare alle Canarie avrò volo alle 7, dovrò essere all'aeroporto alle 5. Ora sono le 8 di sera, ho finito di lavorare di pomeriggio, tardi, ho mangiato qualcosa, mi sono fatto una doccia, ho finito di preparare le ultime cose in valigia, ho preso, sono partito, adesso mi sto facendo 400 km per andare all'aeroporto. È un costo sia in termini economico che in termini di tempo. Lo faccio volentieri perché mi piace, però ragazzi sappiate che non vi regala niente nessuno, questo va in tutte le cose nella vita. Alla fine la pesca è un po' anche una metafora della vita, no? Quando tanti dicono sì, ma quello lì, ma che culo, ma cosa è, non è vero. È come la stessa cosa di dire, non lo so, uno come un calciatore, una cosa. Non pensate che uno sportivo che ha ottenuto dei risultati sia una persona che ha culo, che poi gli è andata sempre bene. No, il culo se l'è fatto, se l'è spaccato, ha fatto dei sacrifici. E qualsiasi cosa che volete fare, non importa che sia la pesca, in qualsiasi campo lavorativo, hobbistico, di passioni, di sport, qualsiasi cosa, i sacrifici sono quelli, il sudore è quello che alla fine ripaga. Se date tanto riceverete tanto, se date poco non vi aspettate. La fortuna nella pesca vi aiuta una volta, vi aiuta due, magari anche tre, perché ho conosciuto dei ragazzi che non sapevano tenere la canna in mano, hanno avuto delle botte di culo così, hanno preso magari un bel pesce, un altro bel pesce perché gli è andata benissimo, poi magari, che ne so, qualche catturina, un'altra, poi dopo arrivato il periodo no, cappotti su cappotti, bim bim bim, spariti come neve al sole, sono spariti come The Flying Dutchman, il vascello olandese dentro la nebbia, non si sono più visti, basta, la pesca l'hanno mollato. Perché? Perché hanno pensato che la pesca fosse semplicemente una roba dove dire ma sì dai, lancio, recupero, prendo, sì, è così, obiettivamente può essere anche così, no? Quando c'è il pesce, siamo nel momento giusto, prendiamo il pesce senza avere troppe complicazioni o senza studiarci troppo. Il problema è che questo è sempre un discorso legato alla fortuna, ti può aiutare una volta, ti può aiutare due, ti può aiutare tre, ok? Poi se vogliamo continuare a avere risultati nel tempo, bisogna metterci impegno e sacrifici, e tempo, impegno, sacrifici, delusioni e tutto quello che volete. Questo è il video. Direi che può anche finire qua. Sì, direi di sì, dai ragazzi, penso che il messaggio, il concetto più o meno sia passato, si sia capito. In tutto questo cos'altro voglio dire? Qualsiasi cosa voi decidiate di fare, di metterci più o meno impegno, di andare a pescare così ogni tanto la domenica con gli amici, magari con una birretta, qualsiasi cosa volete fare, divertitevi, andate, fate, divertitevi senza troppi patemi d'animo. E direi che con questo video finisce qui ragazzi, mi raccomando, statemi bene, iscrivetevi al canale, like se il video vi è piaciuto. E io sono quasi arrivato, comincio già a vedere le montagne, praticamente sto arrivando in Val d'Aosta. Se continuo così tra un po' arriva a Courmayeur. Ragazzi, statemi bene, un abbraccio e alla prossima.